Va ora in onda Zoom, il drive time in mezzo ai fatti con Antonino Danna. It was 929 Backstreet, Big City. The sun was going down, there was music all around, it felt so right. It was one of those nights when you feel the world stop turning. You were standing there was music in the air. It should have been away, but I knew I'd have to stay. Last train to London, just heading out. Last train to London, just leaving town. But I really want tonight to last forever. I really want to be with you. Let the music play on down the line tonight. It was one of those nights when you feel the fire is burning. Everybody was there, everybody to share. It was so right. There you were on your own, looking like you were the only one around. I had to be with you, nothing else that I could do. I should have been away, but I knew I'd have to stay. Last train to London, just heading out. Last train to London, just leaving town. But I really want tonight to last forever. I really want to be with you. Let the music play on down the line tonight. Underneath the starry sky, time was still, but eyes must really have rushed by. I didn't realize, but love was in your eyes. I really should have gone, but love went on and on. Last train to London, just heading out. Last train to London, just leaving town. But I really want tonight to last forever. I really want to be with you. Let the music play on down the line tonight. Antonino, a te la linea. Grazie, mia Castellana Sveva, amiche e amici miei, ma non dall'avventura, buonasera, siete sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo è Zoom, il drive time in mezzo ai fatti. Io sono Antonino Danna e questa è la puntata numero 929 di oggi, martedì 4 di febbraio dell'anno del Signore 2025. Cominciamo subito la nostra trasmissione. Vi ricordo: date il sangue, in ospedale serve sempre, salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero. Secondo appello, radiolibertà.net, fesso chi non lo legge, perché vi perdete un giornale online con Liberamente del direttore responsabile Giovanni Sallusti, la rassegna stampa di Sammy Varin, gli auto da fede di Giulio Cainarca, le videopillole e molta altra bella robetta ancora. Quindi per favore, radiolibertà.net non può mancare nei vostri bookmarks, come dicevamo noi nerd 30 anni fa, poco prima che Windows 95 venisse a stravolgerci le vite. Ve lo ricordate Windows 95 con quel suono
lamentoso che faceva quando si avviava, composto da Brian Eno con un Mac, però, perché Dio esiste, è molto spiritoso e molto probabilmente è un cliente Apple pure lui. Va bene, allora, le nostre solite coordinate 340-670-9659 se avete voglia di dire la vostra attraverso la zappa o il WhatsApp, oppure 0292947222 quando lo dirò io sul numero di telefono della radio per utilizzare questa splendida invenzione di Antonio Meucci. Ma adesso arriva lui, l'implacabile Pierluigi Magnaschi, con il suo diritto e rovescio direttamente dalla redazione di Italia Oggi. Stasera ci porta nella Milano degli anni 50. Statelo a sentire, Sveva, quando vuoi. È stato messo in circolazione un video illuminante girato a Milano negli anni 50, quindi solo 70 anni fa. Esso riprende la vita nel tratto urbano dei Navigli, allora ancora molto attivi come via di comunicazione per il trasporto dei materiali pesanti, con immense chiatte a fondo piatto lunghe fino a 100 metri. Si vede però una chiatta che viene disperatamente trascinata con una corda dalla riva da parte di un facchino che evidentemente non poteva permettersi neanche un cavallo. Sulla riva dei Navigli c'erano poi in numero immenso le lavatrici, povere donne che lavavano i vestiti accovacciate vicino all'acqua in ogni stagione dell'anno, nel caldo delle estati torride e nel freddo degli inverni glaciali. Sembrano essere passati non 70 anni, ma 1000 anni. È questo il fossato che divide quelle donne in stracci che lavavano gli stracci dalla Milano metropolitana, dalle autostrade, dai grattacieli, dai mega ospedali, dalle grandi università e dai nuovi parchi. 70 anni tutto sommato impiegati bene. Adesso si tratta di cercare di andare avanti con lo stesso passo. Oh, e fin qui uno dice sì, l'augurio è che la Milano del futuro sia costruita con lo stesso passo travolgente, aggiungerei, che ci ha portato in quest'epoca di grattacieli. Quella era la Milano degli anni 50, appena qualche anno, e dal 55 in poi più o meno l'Italia sarebbe scoppiata con il boom e avremmo avuto il miracolo italiano. In Italia, vi vorrei ricordare che in Europa a quel tempo si usò l'espressione miracolo economico soltanto per due crescite economiche esorbitanti. Una era l'Italia, l'altra era la Spagna, con la differenza però che l'Italia ha raggiunto un benessere ben prima della Spagna. Poi la Spagna è arrivata, pensate, la Spagna quando è morto Franco nel 75 arrivava al 74% del reddito medio europeo, ha pareggiato i conti con il vecchio continente soltanto nel 2000, però ha saputo pareggiarli bene, tant'è vero che la più estesa rete ad alta velocità in Europa è proprio quella spagnola e peraltro è molto interessante. E, diciamo così, noi abbiamo i treni più belli e con più servizi, loro però hanno più chilometri. È anche vero che la Spagna è un enorme altipiano sostanzialmente, quindi a fare una linea ferroviaria ci vuole poco. Noi altri che siamo tutti colline e montagne, fare una linea ferroviaria diventa un'impresa quasi ai limiti dell'impossibile, ma i nostri ingegneri, grazie a Dio, sanno come devono fare il loro lavoro. Va bene, adesso vi faccio vedere però, visto che passiamo dalla Milano degli anni 50, passiamo a quella del 2025. State a sentire questo video che ora Sveva vi proietta. Vai pure. Grazie, capisco l'ossessione rispetto a questo DDL strumentalmente chiamato Salva Milano. Abbiamo delle priorità indicate dal nostro ordine del giorno, concordato con tutti i capigruppo. All'interno di queste priorità c'è la delibera che lei ha poco fa annunciato e per cui è presente l'assessore, e peraltro sono presenti un numero significativo di dirigenti, funzionari, collaboratori dell'assessore per essere di supporto alla discussione di questa delibera, e quindi credo che sia più utile discutere
questa delibera e rimandare al prossimo Consiglio discussioni su altri ordini del giorno. Grazie. Allora, queste sono le parole della capogruppo del PD in quel del Consiglio Comunale di Milano. Grazie Sveva per aver proiettato anche questo filmato. Ecco, ha parlato di ossessione della Lega a proposito del Salva Milano. A proposito di questo provvedimento, vi voglio leggere una dichiarazione della Lega. Ieri la Lega ha chiesto di approvare il sì al Salva Milano in Consiglio Comunale. Scopriamo dalle parole della capogruppo PD che quella della Lega e del centrodestra riguardo al Salva Milano è ritenuta dalla maggioranza di sala un'ossessione. Abbiamo fatto nostro l'allarme lanciato dal settore delle costruzioni, dai dipendenti comunali sotto processo, dalle famiglie, dai professionisti bloccati e persino dal sindaco, che ha più volte fatto appello alla maggioranza di centrodestra a Roma di fronte ai processi e ai 12 miliardi di investimenti bloccati. Evidentemente però quello che gli manca è la maggioranza che dovrebbe sostenerla a Milano. Ne prendiamo atto noi, deve farlo anche lui. Questa è la posizione della Lega in Consiglio Comunale, in quella appunto del Consiglio Comunale di Milano a proposito del provvedimento Salva Milano. Sono le 18:23, è giunto il momento adesso di Qui Parlamento con la senatrice Elena Murelli. Vai pure Sveva. Qui Parlamento. E allora questa sera per Qui Parlamento io ho il piacere di ritrovare la senatrice Elena Murelli che quest'oggi si è occupata, tra le tante cose che ha dovuto seguire, la questione del manifesto sulla prevenzione cardiovascolare. Ecco, un tema che peraltro tocca non poco gli italiani, visto e considerato che, voglio dire, le malattie cardiovascolari sono all'ordine del giorno in una società come questa. Come sono andate le cose, senatrice? Intanto buonasera e ben trovata. Buonasera a lei, buonasera agli ascoltatori di Radio Libertà. È un piacere raccontare che cosa abbiamo fatto oggi e in particolare ve lo racconto non solo come senatrice ma sono anche presidente dell'intergruppo parlamentare sulle malattie cardiocelebrevascolari. Perché è importante parlarne? Perché le malattie cardiovascolari sono la prima causa di morte in Italia, la prima causa di ospedalizzazione e la prima causa di disabilità. E quindi capite bene che oltre a parlare di una malattia parliamo anche di costi sanitari e tanto più si fa prevenzione e tanto più si vanno ad abbattere questi costi sanitari e si va a garantire anche l'efficacia naturalmente della politica sanitaria sui pazienti stessi. Oggi che cosa abbiamo fatto? È stato presentato un manifesto perché la cosa che dico sempre io è importante che tutti gli stakeholder che sono coinvolti si coordinano tra di loro. E in particolare chi sono questi stakeholder? Sono le aziende farmaceutiche, quindi Federpharma, Assofarma, le associazioni degli specialisti e dei professionisti, e quindi parliamo dei medici di medicina generale, dei pediatri, parliamo direttamente degli specialisti del cuore, delle associazioni dei pazienti, e quindi tutti hanno sottoscritto questo manifesto. Quindi c'era AMCO, c'era ARCA, Cittadinanza Attiva, Fadoi, Federpharma, le fondazioni per il cuore, le società scientifiche SING per i medici generici, la SIA, la SIC e la SITREC, e hanno sottoscritto questo manifesto perché è un'iniziativa che mira a promuovere un approccio integrato e sostenibile per prevenire le malattie cardiovascolari, che sono appunto la principale causa di mortalità in Italia. Di cosa si è parlato e quali sono i punti principali di questo manifesto che abbiamo sottoscritto? Quello di andare a sensibilizzare la popolazione sui corretti stili di vita, perché molto spesso si parla di corretta alimentazione, di corretto stile di vita e riguardo naturalmente ai fattori di rischio, che sono sicuramente il fumo, il diabete oppure anche la sedentarietà. Bisogna fare prevenzione con degli screening regolari per una diagnosi precoce dei principali fattori di rischio. Se sono un fumatore sicuramente devo fare più screening al mio cuore rispetto a una persona che non fuma. Ma dall'altro punto di vista anche se sono presente una donna stamattina appunto emersa nella discussione
Sì, anche le donne molto spesso tendono a non prendersi cura di se stesse perché molto spesso pensano alla famiglia e tralasciano quelle che sono le prime avvisaglie, oppure naturalmente non sanno che il rischio cardiovascolare aumenta nel momento in cui sono in menopausa. Quindi fare corretta informazione vuol dire anche questo. Bisogna fare formazione continua invece anche per i medici di medicina generale, perché sono il primo punto di contatto dei pazienti stessi. Se voi pensate quando avete un problema andate dal medico generico, che questo vi manda dallo specialista, se però poi la terapia o magari la diagnosi non è completa o la terapia vi dà delle problematiche, ritornate dal medico generico. Ecco perché è importante avere una continua comunicazione dal medico di medicina generale e lo specialista. Dall'altro punto di vista dobbiamo considerare che il paziente magari non ha solo esclusivamente una malattia, come per esempio dicevamo prima, una delle malattie collegate col cardiovascolare è il diabete e quindi molto spesso il malato cardiopatico è anche un malato diabetico, prende una terapia magari per il cuore e prende la terapia per il diabete. Ecco perché gli specialisti devono parlarsi tra di loro per fare in modo che quella terapia sia adeguata al paziente stesso. Quello che diciamo noi è che il paziente deve essere messo al centro a 360 gradi e fare in modo che gli specialisti si parlino per seguire al meglio il paziente. E quindi coinvolgere anche attivamente non solo il medico generico ma anche il farmacista nella gestione terapeutica, perché l'altro punto di contatto del paziente è la farmacia sul territorio. È importante andare a promuovere quelle che sono le terapie innovative e sostenibili per migliorare l'aderenza terapeutica. Altro tema fondamentale è quante pastiglie prendo e se le prendo regolarmente come mi sono state prescritte. Questa viene chiamata appunto aderenza terapeutica. E tanto più il paziente rispetta quelle che sono le terapie prescritte, quindi il piano terapeutico prescritto, sicuramente poi sarà meglio e l'efficacia naturalmente della terapia si ripercuote anche sui costi del sistema sanitario. Infine è importante andare a verificare quello che è lo sviluppo di politiche pubbliche per contrastare i fattori ambientali dannosi. Cosa vuol dire? Tanto più io seguo la terapia, l'aderenza alle terapie, tanto più naturalmente il mio sistema sanitario diventa sostenibile. Tema molto importante è appunto anche il tema ambientale che è stato affrontato all'interno di questo manifesto. Ed è importante andarlo a verificare con la creazione di questi farmaci innovativi, di queste terapie, tale per cui vengono sviluppati seguendo delle linee che sono sostenibili e quindi ho sempre un risparmio di costi all'interno del sistema sanitario, che io posso poi riutilizzare questi risparmi per investirli ancora in nuova ricerca e sviluppo all'interno del sistema sanitario per offrire altri nuovi servizi ai cittadini. Il manifesto è stato sottoscritto alla fine dell'evento che abbiamo fatto questa mattina con l'impegno da parte mia, ma anche della collega Elena Malavasi che era presente, ma anche di tutto l'intergruppo parlamentare, di andare direttamente a presentare, a promuovere delle iniziative legislative e politiche mirate proprio a migliorare la prevenzione, l'accesso alle cure e il supporto dei pazienti e delle loro famiglie e spronare soprattutto il Ministero della Sanità ad aprire al più presto un tavolo dedicato sulle malattie cardiovascolari, proprio per andare a toccare tutte queste tematiche insieme agli stakeholder che hanno sottoscritto il manifesto e che sono quelle diciamo attive nella ricerca e nella prevenzione delle malattie cardiovascolari. Senatrice, spero di essere stata chiara. Sì, molto direi. Senta, io volevo aggiungere anche una piccola nota a margine a quello che lei dice. Secondo me c'è anche bisogno di una presa di coscienza da parte dei cittadini, perché molto spesso, per esempio, capita di leggere di casi di infarto o comunque angina pectoris, casi in cui basterebbe un colpo di defibrillatore e il defibrillatore non c'è, oppure è stato rotto dai soliti vandali imbecilli, oppure ancora c'è ma non c'è nessuno che sappia come utilizzarlo. Oppure ancora Oppure abbiamo le batterie avuto... sono scariche. Come? Oppure le batterie sono scariche. Ecco, tra È l'altro. capitato anche quello. Sì, oppure i casi in cui è successo magari che qualche calciatore si sia sentito male in campo e l'equipe medica o l'ambulanza non sia riuscita ad arrivare in tempo a salvarlo. Questo perché? Perché qualcuno aveva parcheggiato dove non doveva parcheggiare. Come si può incentivare una presa di coscienza nella gente? Cioè, il problema, come si può avere a cuore il cuore? Mi passi la battuta.
È una presa di coscienza molto importante perché si deve fare comunicazione e prevenzione, uno screening continuo anche. Allora, prevenzione e comunicazione deve essere fatta sia dal Ministero della Salute, sia dalle regioni, sia singolarmente dal medico di medicina generale o nelle farmacie. Dall'altro punto di vista sono i progetti anche singoli sul territorio. Io vedo per esempio a Piacenza, che poi è anche lì il progetto, e poi è stato un po' portato in tutta Italia, il progetto si chiama Progetto Vita, che vede l'installazione appunto dei defibrillatori dove vicino alle scuole, nelle zone appunto aziendali, industriali, ma anche appunto nei centri sportivi. E questo è il minimo, tra virgolette, sindacale. Mi ricordo nella scorsa legislatura in cui noi abbiamo incentivato questo progetto Vita proprio andando a chiedere dei fondi per la sostituzione delle batterie. Ecco perché prima le ho fatto l'esempio della batteria scarica, perché non c'è purtroppo una rete che va a tenere sotto controllo e a monitorare questi defibrillatori. Quindi è stato importante lanciare il progetto Vita, ma è importante anche andarlo a supportare per fare in modo che questi defibrillatori vengano monitorati, che vengono sempre trovati in condizioni perfette per poter assistere direttamente nel caso di bisogno. Dall'altro punto di vista si è parlato oggi, e mi sono dimenticata di accennarlo anche, di fare educazione sanitaria direttamente nelle scuole. Questo è un progetto di legge che è stato presentato la scorsa settimana in Senato, che è un progetto fondamentale perché si parla anche di prevenzione sanitaria ai ragazzi nelle scuole, compreso anche la prevenzione del cuore. Se io devo il corretto stile di vita nell'alimentazione, no fumo, no alcol, della corretta alimentazione mi porta a non avere quindi problemi di diabete successivamente, sicuramente questo aiuta in modo preventivo ad avere non solo problemi cardiovascolari ma anche altri tipi di malattie. E se io lo vado ad insegnare direttamente nelle scuole ai ragazzi è sicuramente un modo per fare prevenzione. Dall'altro punto di vista dobbiamo fare informazione, come dicevo prima, soprattutto anche alle donne, perché oltre alle malattie cardiovascolari è ormai statisticamente provato che purtroppo le donne 2/3 delle malattie sono femminili. È molto spesso la donna che, tra virgolette, si trascura, non si cura e viene purtroppo portatrice di diversi tipi di patologie. Allora in questo caso dobbiamo fare una campagna comunicativa anche sulle donne stesse. Ecco perché è importante attraverso anche le associazioni questo tipo di comunicazione. Meglio non si poteva dire, mettiamoci il cuore allora per questo cuore. Grazie ancora, senatrice. Un piacere, assolutamente, grazie a voi. Qui Parlamento. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita radiolibertà.net. Ti basta un click e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi? Radio Libertà non ha filtri né censure. Ascolta la gente e parla come la gente. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce. Oscurità. L'equilibrio. È tanto più grande. C'è stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16.
raggio. Na, es ist nix dabei, na, wenn ich euch erzähl die Geschichte. Nichtsdestotrotz, ich bin das schon gewohnt, im TV-Funk, da läuft es nicht. Tja, sie war jung, das Herz so rein und weiß und jede Nacht hat ihren Preis. Sie sagt, to the sweet, you got rap to the heat, ich verstehe, sie ist heiß. Sie sagt, babe, you know, I miss my funky friends, mein Jack und Joe und Jill. Mein Funkverständnis, ja, das reicht zur Not, ich überreiß, was sie jetzt will. Ich überleg bei mir, ihr Nasen spricht dafür, wäre das nicht noch Rauch? Die Special Places sind dir wohl bekannt, ich mein, sie fährt ja U-Bahn auch. Dort singen's Kabine dumm, oh, oh. Schau, schau, der Kommissar geht um, oh, oh. Er wird dir anschauen und du weißt warum. Die Lebenslust bringt die um. Alles klar, Herr Kommissar. Hey, wanna buy some stuff, man? Did you ever rap that thing, Jack? So rap it to the beat. Wir treffen Jill und Joe. Antonino, a te la linea. 182, lui era Falco con Der Kommissar, le 18:38 minuti e 23 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo significa che noi parliamo di Germania. Allora, è caduto oppure no il cordone sanitario attorno all'AfD? Io ne ho parlato oggi con Roberto Giardina, valente inviato di Italia Oggi, o meglio, collaboratore di Italia Oggi. Lui è stato inviato per altri quotidiani italiani in Germania per più di 50 anni, quindi è un ottimo conoscitore del paese. E la situazione, per dirla con Andreotti, è un poco più complessa. E in che modo? Beh, senza l'AfD certe cose vitali non si potranno fare in Germania. E il nuovo governo che nascerà da queste elezioni nasce con qualche cattivo presagio. Sveva, quando vuoi. E allora al telefono con noi Roberto Giardina, eccolo qua direttamente da Berlino. Allora Roberto, è caduto questo muro, sto cordone di sicurezza attorno ad AfD? La Germania si prepara ad avere i neonazisti di nuovo al governo? No, il muro tiene, anche se diciamo il muro è sempre difensivo, che dimostra che c'è un timore per chi sta dall'altra parte, quindi è chiaro la situazione è sempre un po' inquietante, ma bisogna rimanere ottimisti. Ecco, ma in pratica che cosa è successo in questi giorni? Cioè il capo della CDU si è illuso sostanzialmente di poter governare con l'appoggio esterno dell'AfD? Mi sembra una situazione un po' da governo della non sfiducia. No, questo è, diciamo, è un'impressione vista da fuori, in realtà è molto diverso. La Germania è impantanata per le sue varie leggi per paura dell'instabilità, nel ricordo di Weimar, quindi il governo è caduto ormai il 5 novembre praticamente. Le elezioni si tengono il 23 febbraio e addirittura Scholz, il cancelliere uscente, vorrà tenerle a fine marzo. Poi ci vorranno ancora 2 mesi per formare almeno il nuovo governo, perché litigano tutti, o un mese se sono ragionevoli. Quindi Merz, il leader del sistema democratici, dice stiamo perdendo tempo, mentre la situazione dell'immigrazione incontrollata è sempre più grave, si ripetono attentati anche diciamo molto gravi. Un profugo afghano ha sgozzato una bambina di 2 anni e ne ha ferito gravemente un'altra sempre di 2 anni, ha ucciso un adulto. Nel mercatino di Natale di Magdeburgo un profugo dell'Arabia Saudita con la macchina ha ucciso 6 persone e ferito gravemente oltre 200, quindi è chiaro che la popolazione si spaventa e magari vota a destra, quindi se non perdiamo tempo ha presentato una mozione per una nuova legge, non una legge in Parlamento. I socialdemocratici, i Verdi, hanno rifiutato di votare a favore e ha votato soltanto l'AfD. Naturalmente la situazione è ambigua perché l'AfD dice io i voti li prendo da chi
la criminalità, però non li ho chiesti io. C'è stato anche questo congresso straordinario dei democristiani lunedì, e lui ha detto mai collaborerò con l'AfP, e ha rassicurato la popolazione. In realtà è colpa anche dei Verdi, dei liberali, dei Verdi e dei socialdemocratici di aver lasciato solo Merz. La situazione è paragonabile, una volta tanto storicamente quasi giusta, con la Repubblica di Weimar. I partiti democratici allora per anni hanno fatto altro che litigare tra di loro, e alla fine è arrivato al potere Hitler, ma questo non si ripeterà quasi un secolo dopo, diciamo. Certamente. Ecco, ma in tutto questo, no? Invece l'idea che arriva qua in Italia è che il peccato più grave stia per essere ripetuto dopo il 1933, e resta sempre un fatto che tu però hai detto e spiegato in questi mesi, cioè chi vota l'AfD, il 20% sono sicuramente dei neonazisti, ma l'80% è tutta gente fortemente incazzata con questa politica. E allora come si farà il governo tra una ventina di giorni? Perché se non sbaglio si vota il 23, giusto? Hai ragione, sì, questa è la vera domanda, perché naturalmente adesso hanno litigato a morte Scholz, che è il cancelliere uscente socialdemocratico, contro Merz, democristiano. Sono arrivati agli insulti personali, quindi poi tra 20 giorni dovranno mettersi d'accordo e governare insieme. Scholz, che sicuramente perderà, perché comunque è possibile che lui in 20 giorni compia una rimonta come ha fatto 3 anni fa, nel 21, quasi 4 anni fa, lui era dato al terzo posto, poi negli ultimi settimane ha fatto uno sprint eccezionale, è arrivato al primo, ma per pochi migliaia di voti, ma la colpa è stata dei suoi avversari che hanno compiuto errori madornali. Lui è rimasto fermo e ha vinto perché gli altri andavano indietro. Quest'anno la situazione è molto ben diversa, lui è staccato di quasi 10 punti da Merz. È impossibile che li recuperi un punto al giorno, quasi, sarebbe un miracolo. Oppure ci dovrebbe essere un disastro in mano in Germania, cosa che non si può augurare a nessuno. Quindi in realtà poi dopo, come dicevi, il nuovo governo nasce sotto una cattiva stella, sarà comunque instabile, e l'AfD, nonostante tutto questo che avviene ogni giorno, pro e contro, rimane stabile. Secondo gli ultimi sondaggi è sempre al 20%. Il più grave arriva al 22%. Merz è sempre al di sopra del 30%. Ma come si fa a governare in Germania con il secondo partito col 22%? Non si ha la maggioranza dei 2/3 necessaria per le riforme, per cambiare le leggi costituzionali, come questo freno ai nuovi debiti. La Germania è sommersa, è bloccata da questa legge che si è imposta da sola, mentre servirebbero, con un calcolo giusto, circa 1.000 miliardi per mettere a posto tutto quello che si è trascurato in 20 anni di immobilismo, le ferrovie, i treni veloci, i treni veloci tedeschi ormai hanno più di 30 anni, i nostri Freccia Rossa e Italo sono molto meglio e costano la metà o un terzo, quindi questo per le ferrovie. Le autostrade cadono a pezzi, bisogna rifare 800 ponti, gli ospedali che erano i migliori prima dell'epidemia, prima del Covid, adesso si chiudono perché sono in passivo. Quindi la scuola ha bisogno di soldi, le pensioni sono al minimo, sono troppo basse, quindi devono mettere insieme tutto quanto in poco tempo, e non ce la fanno. Però servirebbe una specie di governo di coalizione nazionale, e questo che in Germania non riescono a fare. Insomma, i tedeschi hanno scoperto che il debito può anche essere una cosa buona, non soltanto andare a fare la spesa con la carriola di marchi che non valgono niente. È bella la tua battuta, sì, hanno scoperto che ci sono debiti buoni e debiti cattivi. Se si sprecano circa 500 milioni di euro, come abbiamo fatto noi per come si chiama? I banchi a rotelle, i banchi a rotelle sono soldi buttati. Se tu investi nella sanità, nella scuola, nelle autostrade, nelle ferrovie, sono soldi che hanno posti di lavoro. In realtà i Verdi
sono stati bloccati dalla loro ideologia. Diciamo che non puoi tu salvare il mondo vietando le macchine a benzina e far perdere posti di lavoro in Germania. I disoccupati a gennaio sono saliti a 3 milioni, al 6%, mai così alti da 10 anni. Quindi i tedeschi vogliono salvare il mondo, ma prima vogliono salvare il posto di lavoro. Sono state leggi assurde, sempre dei Verdi, di cambiare tutti i riscaldamenti in 10 anni, mettere le pompe di calore. Io ho dovuto cercare su Google cosa sia una pompa di calore, ma insomma servivano pompe di calore per 32 milioni di appartamenti, dai castelli alle baracche, e ci vogliono 44 anni per fabbricarle. Quindi un ministro dell'economia che non fa neanche questi calcoli, diciamo che è come me, non è un esperto. Beh, su questo è poco ma sicuro. Ecco appunto, ma tutte queste politiche green, voglio dire, la Germania è uno dei paesi con la più ampia e più sviluppata coscienza appunto del verde, è stato tra i primi per esempio ad adottare le marmitte catalitiche già negli anni 70, è stata una società insomma sempre molto attenta all'ecologia, ma adesso questo ecologismo ideologico come viene trattato? Ma questo me lo sono chiesto anch'io, perché in realtà da quando i Verdi sono stati il primo partito in Europa, al mondo, ad andare al governo con Joschka Fischer nel 98 con Gerhard Schröder, ma erano già in Parlamento dagli anni 80. Ma erano altri Verdi, sono passati 40 anni e più di una generazione. Joschka Fischer era un pragmatico, naturalmente era pieno di difetti, però ha detto dobbiamo chiudere le centrali nucleari. Nel programma del governo, nel programma del partito c'era chiudiamole subito. Appena è arrivato al potere ha detto no, non si può fare, le chiudiamo man mano che diventano obsolete, e ci volevano 30 anni. Adesso, quando è iniziata la crisi dopo la guerra in Ucraina, nel mancato il gas a poco prezzo di Putin, erano rimaste in funzione 3 centrali nucleari. Si dice che i Verdi avevano manipolato i dati per chiuderli subito, quindi hanno aggravato la crisi energetica per un punto ideologico a cui sono rimasti fermi. Ormai i Verdi sono governati dall'ala fondamentalista. Questo è stato un suicidio per loro. Hanno perso rispetto al loro record, prima delle elezioni del 21 erano arrivati quasi al 26%, adesso sono piombati a 13-12, quindi si sono suicidati. Sì, appunto, tra l'altro una domanda, ma la Germania ritornerà nel club nucleare dell'energia atomica, intendo? Ma o no? Io credo di no, però nel programma di una parte dei cristiani democratici, cioè del prossimo cancelliere, c'è anche la domanda, almeno, se non conviene tornare all'energia nucleare, che anche io non mi intendo, naturalmente sono a favore della rinuncia all'atomo, però è l'energia più pulita, visto dai Verdi. Certo. Senti, in tutto questo però cala Trump con questo governo moribondo, e io devo sentir dire a uno come Scholz, che politicamente parlando è un cadavere che cammina, che bisogna prepararsi a fare i duri con gli americani, e in questo viene appoggiato da un altro cadavere politico che risponde al nome di Emmanuel Macron. Ti chiedo scusa, ma questi si rendono conto che il mondo è cambiato o glielo devono spiegare gli elettori tra 20 giorni? Ecco, questo hai detto tu, sono dei cadaveri che camminano, quindi non si rendono conto e sono in crisi perché non hanno capito la realtà che stava cambiando in Europa da diversi anni. Sia Macron, sia Scholz e anche altri come la ministra degli esteri verde Annalena Baerbock, che vuole fare la guerra, ha dichiarato siamo in guerra con la Russia, da sola, cioè non si è resa conto di cosa stava dicendo. Ma in realtà, per esempio, gli economisti tedeschi, i grandi imprenditori di Volkswagen, BMW, pure l'acciaio, dicono che in realtà questa minaccia di Trump sono meno reali di quanto si vuole credere. Anche questi dati potranno influire sul PIL tedesco per lo 0,35%, diciamo a un punto.
ci dobbiamo reagire, dato che Trump sarà presidente per 4 anni, bisogna convivere con lui, non dire soltanto insultarlo. Che senso ha? Trump poi, quando è stato presidente 8 anni fa, è stato l'unico presidente americano in 100 anni a non fare nessuna guerra. Ha soltanto dovuto gestire quelle combinate da Obama prima di lui. Quindi probabilmente riuscirà a mettersi d'accordo con Putin, finire la guerra in Ucraina. Naturalmente una guerra si finisce con dei compromessi, non si può dire continuiamo la guerra fino a quando Putin cade, intanto muoiono gli ucraini, quindi bisogna essere realisti, diciamo. Altri dicono anche un politico deve essere cinico, ma non può per ideali che non possono essere realizzati condurre un paese al disastro. Questo è poco ma sicuro. Senti, una cosa però allora a questo punto ce la dobbiamo chiedere. L'egemonia tedesca sul vecchio continente è finita o attraversa una fase di estrema debolezza? Cioè può passare il bastone in mano a qualcun altro, il bastone del comando, segnatamente l'Italia? Perché a me pare, tra l'altro, che da questa riunione informale dei primi ministri europei, cioè sia venuta fuori un vero e proprio dialogo tra sordi. Appunto, Macron e Scholz che dicono dobbiamo mostrare gli attributi, la Meloni che dice no, vado io a parlarci, ci tratto io con loro. Allora che si fa? Chi è che ha in mano il boccino adesso? Ecco, la Germania è sempre uscita dalle varie crisi, nel 1945 dopo una guerra il paese risolto di rovina, poi c'è stata la crisi energetica negli anni 70, c'era sempre fatta, però è una crisi che venivano da fuori. Adesso la crisi viene anche da fuori, cioè la guerra in Ucraina, però è anche fatta in casa, con quello che dicevo prima, hanno perduto 20 anni, non si sono rinnovati neanche nella ricerca. Il Made in Germany non è più forte come prima, adesso i tedeschi non vogliono più comprare le auto elettriche che non piacciono a nessuno, imposte dai verdi anche in Europa. Adesso oggi io ho il sole a Berlino, ma ci sono -3. Quando fa freddo una batteria dura anche molto meno. Tu come fai ad andare da Francoforte a Berlino, che come dire da Roma a Milano, caricando la batteria 2 volte, aspettando ore davanti a una pallina in un distributore ex di benzina? Quindi comprano le auto a benzina. Però le auto a benzina e le auto elettriche sono meno costose e fatte meglio in Cina, adesso lo dicono loro, non io, quindi c'è una crisi del Made in Germany, diciamo, di questo mito. Però, come dicevi tu, a chi passa i bastoni del comando? E alla Francia no, l'Inghilterra per fortuna è fuori dall'Europa, l'Italia al momento ha i dati migliori, perché io vedo che viene criticata perché abbiamo un aumento del PIL previsto nell'anno 21 dello 0,5, ma in Germania è previsto allo 0,3, quindi meno di noi, e da 2 anni il PIL in Germania continua a diminuire, quindi la situazione tedesca, la situazione italiana è migliore, anche se bisogna tenere conto che sono forse molto differenti. La Germania economicamente è sempre molto più ricca di Francia o di Italia, però manca una leadership europea, manca un'Unione Europea, tutti i paesi vanno a destra, in Belgio, in Austria, in Francia, in Italia la Meloni è accusata di essere l'erede di Mussolini, i tedeschi cominciano a cambiare idea, se forse i profughi anche in Germania diminuiscono, ma il merito dell'Italia, questo lo scrive la Frankfurter Allgemeine, non lo dico io, quindi la situazione in Europa è diversa da quello che fino a poco tempo fa, e non bisogna cadere sempre in questo pregiudizio che i tedeschi sono attirati dal loro passato. In realtà per anni sono stati il paese più democratico e più libero. Diciamo che c'è stato anche un eccesso questo è un paradosso di dire, le leggi sono talmente preoccupate di non cadere di nuovo negli errori della Repubblica di Weimar che costringono il politico, il governo a cambiamenti lentissimi. È quello che avviene adesso. I francesi hanno fatto una nuova elezione anticipata in 23 giorni,
questo dopo la sconfitta di Macron alle europee. In Germania ci sono voluti quasi 6 mesi prima di avere un nuovo governo. Ecco, appunto. Senti, Roberto, ma insomma, più o meno questo governo che nasce sotto un cattivo presagio, che cosa potrà fare per la Germania? Soprattutto potrà durare, oppure adesso che il tabù delle elezioni anticipate si è, diciamo così, sdoganato, assisteremo a governi di coalizione che durano 6 mesi e cadono, come nella gloriosa Prima Repubblica Italiana? No, credo che sarà un governo abbastanza stabile, perché spero che abbiano capito che continuare su questa strada è un suicidio, perché diciamo, parliamo dell'immigrazione, sono stati questi attentati terrificanti che si ripetono adesso, gli ultimi diciamo in pochi mesi, ma è anni che vanno avanti. L'attentato al mercato di Natale di Berlino risale al 2016, quindi non si è mai continuato a fare nulla. E poi non diciamo che sono razzisti, perché in realtà in paesi adesso ho letto la notizia di 250 paesi, villaggi di 250 abitanti, vogliono mettere un container con 500 immigrati. È chiaro che questa gente si spaventa, non è razzista, ma è chiaro che si sente turbato. Prima andavano dal medico del paese e adesso devono fare la fila per mesi. Le cose, poi i problemi sono quelli umani, quotidiani. Quindi è chiaro che se fallisce un nuovo governo, la SD come in Austria magari può arrivare al primo posto. Questo sì, ma questo sarebbe il peggio del peggio, diciamo. A quel punto immagino che sarebbe inevitabile fargli fare il governo. Sì. E lì sarebbe veramente la caduta di tutti i tabù, e non sarebbe certo bello per l'Europa. Però a questo punto è anche il fatto che se la democrazia è malata, la democrazia possiede gli anticorpi per curarsi. Quindi ci vuole necessariamente un'offerta politica credibile. Sì, poi ecco, bisogna anche non dimenticare che la Germania è un paese federale, che non è una federazione all'italiana, perché in realtà queste regioni tedesche sono i vecchi stati tedeschi, quelli uniti da Bismarck nel 1871, dopo la guerra contro la Francia. Quindi la Baviera oggi ha un PIL regionale, PIL nazionale, direbbero loro, che è superiore a quello dell'Olanda e del Belgio messi insieme. Avevano eletti nel 1918, quindi è sempre stato un rapporto di dipendenza e indipendenza rispetto al potere centrale. A livello locale la collaborazione con la ST è già iniziata, e questo non bisogna drammatizzare, perché lo sai bene, in un paese, in un comune, quello che vota ST è il tuo vicino di casa, e tu sai che è una brava persona, che ne ha abbastanza, quindi tu collabori con lui per i problemi locali, di fare una strada, mettere un argine al fiume, cioè queste cose terra a terra, che però sono la vita di ogni giorno. E questo a livello locale la collaborazione è già iniziata. Bisognerebbe arrivare a recuperare i voti di questi 80% che votano perché delusi o arrabbiati. Ma per recuperarli non bisogna mettere solo un muro, bisogna anche parlare con loro. Infatti, bisogna parlare con loro, è proprio questo il punto. Mi sembra che ci sia un po' l'ossessione, come era in Italia prima della vittoria della Meloni: state attenti che tra poco avremo di nuovo i fascisti che girano per le strade. Sì, questo è il paragone giusto. Infatti prima i tedeschi dicevano questa è una situazione all'italiana, per dire naturalmente governi che cadevano a ogni stagione, inflazione, delinquenza, burocrazia esagerata. Adesso non lo dicono più perché sono diventati un po' come noi, e quindi come anche tu hai ricordato, la caduta di un governo è un evento epocale. È avvenuto, le elezioni anticipate sono avvenute 5 volte in Germania dal 1949 eppure adesso hanno superato senza tanto shock, però non sono abituati come noi a improvvisare di volta in volta, rimangono, questo è un pregiudizio che vero, rimangono sempre più rigidi. Per concludere, è rispuntata la Merkel. Che cosa voleva e che effetti ha sortito la sua uscita?
Ma la sua uscita ha suscitato un po' anche di critiche, diciamo. Se la Merkel si presentasse quest'anno vincerebbe lei di nuovo, però adesso i suoi 15 anni vengono messi sotto accusa. Lei è colpevole anche di essere stata troppo brava, perché rimanendo al potere per 15 anni ha impedito il rinnovamento della classe politica, anche dei partiti che rimanevano all'opposizione. Adesso ha fatto un'uscita un po' da signora, perché diciamo ha accusato Merz di aver fatto un'idiozia con questa mozione in Parlamento sdoganando l'AfD. Ma lui ha ribattuto: la colpa è tua, perché è stata lei ad aprire le frontiere, cioè a non chiuderle nel 2015, quando nel settembre sono arrivati in poche settimane 1.100.000 disperati che fuggivano dalla Siria. E lei l'ha fatto per un atto di umanità, un atto morale. Io sono ancora sempre convinto che dice la verità, perché lei è figlia di un pastore protestante, vissuta no, la Merkel, se si presentasse oggi, vincerebbe di nuovo, Sì. ma una parte dei tedeschi la mette sotto accusa. In realtà è colpevole di essere stata troppo brava, perché per 15 anni ha bloccato il rinnovamento non solo del suo partito, ma anche dei partiti dell'opposizione. Quindi la nuova classe politica è scadente, paradossalmente anche per colpa sua. Però in realtà lei è anche sotto accusa per avere non chiuso le frontiere nel settembre del 2015, quando arrivavano circa 1 milione di disperati dalla Siria e comunque dal vicino Oriente. Ma lei ha sempre detto che ha agito per motivi umani e morali. Io questo sono ancora convinto che diceva la verità. Tutti pensano che abbia agito per procurare lavoratori esperti come sarebbero i siriani per l'industria tedesca a cui mancavano manodopera specializzata. In realtà di quei milioni di profughi, dopo 2 o 3 anni lavoravano solo in 40.000, perché sono arrivati da tutte le parti, afghani, i primi afghani, pakistani, dall'Africa. Quindi in realtà sono saltate tutte le strutture per l'accoglienza, c'erano troppi in breve tempo, e quindi la situazione è cominciata a degenerare. L'AfD, il partito dell'estrema destra, era a 4% qualche mese prima, dopo questo arrivo dei profughi è arrivato di colpo al 12%. E questo non si può dire, perché è già un altro tabù, perché sembra che tu sia razzista perché accusi gli stranieri, ma questa è la situazione di fatto. I tedeschi li hanno accolti veramente tutti a braccia aperte, anche per quello che vale il ricordo di tutti i miei amici tedeschi, che ognuno nel suo piccolo ha fatto qualcosa e tutti sono rimasti delusi. Quindi bisogna anche accettare questa situazione psicologica diciamo della popolazione. E quindi la Merkel si è vendicata, perché Merkel è uscita dal partito, è uscita dalla politica, dandosi agli affari e diventando milionaria nel frattempo, accusando la Merkel di andare troppo a sinistra. E adesso la Merkel si è vendicata dicendo a Merkel: tu sei un incosciente perché hai sdoganato i neonazisti. Tutti e due esagerano, ma sono due vecchi politici che litigano fra di loro. E allora aspettiamo e vediamo che cosa succederà il 23 di questo mese, ok? Va bene, ti ringrazio, Antonino. Ci risentiremo presto, grazie Roberto. Ciao, a presto, ciao. In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi. Radio Libertà non ha filtri né censure, ascolta la gente e parla come la gente. Antonino, a te la linea. Grazie Sveva. Allora, avete ascoltato Roberto Giardina, io però vi devo portare di corsa in Svezia, perché insomma nell'ultima ora si è verificato un fatto molto grave. La polizia svedese dice che circa 10 persone sono state uccise in una sparatoria che è avvenuta in un campus scolastico nella città di Orebro, che si trova nella parte centrale della Svezia. La polizia ritiene che l'assassino, lo sparatore, sia tra i morti e che abbia agito da solo, ma per il momento non sono chiari i motivi di questo gesto.
La sparatoria è avvenuta in una scuola per adulti, anche se tutt'attorno vi sarebbero delle scuole per ragazzini. Gli studenti e lo staff sono stati tenuti all'interno di questi edifici, mentre la polizia pensava che lo sparatore fosse ancora a piede libero. Adesso invece vengono evacuati tutti quanti. La polizia ha invitato per la prima volta tutta la popolazione a tenersi fuori da quest'area dove è avvenuta la sparatoria alle 13:20 ora locale, le 12:20 in Inghilterra, perché le notizie che sto traendo arrivano ovviamente dalla BBC. Il primo ministro svedese Ulf Kristersson dice che questo è un giorno molto doloroso per il paese. Ultimo aggiornamento: gli studenti a scuola, che risultano tra i morti, avevano sostenuto stamattina un esame con valore nazionale, quindi probabilmente una sorta di maturità, e per fortuna il fatto che avessero sostenuto questo esame stamattina ha fatto sì che all'ora in cui si sarebbe verificata la sparatoria, le scuole, soprattutto questa scuola, che è una scuola municipale, una scuola per adulti, quindi una serale, per fortuna c'erano pochi studenti, naturalmente, e questo ha limitato il numero delle vittime. Nelle prossime ore ovviamente la vicenda si chiarirà ulteriormente con ulteriori dettagli. Ma adesso è il momento di In attesa di giustizia. Va ora in onda In attesa di giustizia, casi irrisolti a cura dell'avvocato Claudio De Filippi. Una vita da mediano, lavorando come uriali, anni di fatiche, botte, vinci, casomai mondiali. Allora io voglio dare il benvenuto questa sera all'avvocato Claudio De Filippi, al nostro ospite il signor Marco Ceci. Buonasera a entrambi. Buonasera, Salve. sono la moglie di Marco Ceci. Salve. Ah, buonasera signora, come si chiama lei, mi scusi? Valeria Tartaglia. Vabbè, Valeria, la signora Valeria, ecco qua, così lo segniamo. Allora, avvocato carissimo, la signora Valeria stasera che cosa ci racconta? Ho sentito una voce simpatica di una certa Sveva, quando vengo in radio vorrei conoscerla. È la nostra nuova ragazza regista, avvocato. Che ti fa da regia, la regista, giusto la Sì, regista? sì. Benissimo. Allora, a parte la nostra brava regista, battuta, quindi. Sì. La signora, la moglie appunto del signor Marco Ceci, ha da raccontare una storia che è una storia che probabilmente anche altri italiani hanno potuto constatare, quindi un rapporto difficile con l'ex Equitalia. Oggi tu sai che noi prediligiamo sempre le tasse come argomento, ma non ci sono solo quelle, ma oggi, particolarmente oggi, interessano molto i radioascoltatori e non solo la materia tasse, perché c'è una notizia che dice che sembrerebbe da verificare, adesso io devo verificarla, che la famigerata rottamazione quinquies di cui noi parliamo spesso non sia stata ancora approvata. Quindi questa rottamazione quinquies è una gestazione particolarmente difficile, quindi speriamo che prima o poi nasca, perché ovviamente i radioascoltatori lo sanno, ne parliamo spesso, ma gli italiani vogliono sapere se questa scommessa riesce, perché va della loro salute finanziaria, delle famiglie, delle imprese, di tante imprese, eccetera, e di tanti professionisti e partite IVA, ma non solo, anche privati. Allora, quindi a questo punto, dicevo, la signora parla appunto di questo rapporto che ha avuto un pochettino, diciamo, difficile con il fisco, però poi alla fine c'è una buona riuscita del tutto. Ecco, quindi la signora ci può dire qualcosa, lascio la parola a lei. Signora Valeria, che è successo a suo marito? Allora, è successo che noi stiamo comprando una casa, quindi stiamo vendendo l'altra casa che abbiamo. Facciamo il compromesso con l'acquirente, dopodiché
passa neanche un mese, mi arriva una telefonata dall'acquirente dicendo che ha ricevuto un pignoramento per terzi sull'importo che noi dobbiamo ancora, che l'acquirente deve ancora a noi, e noi avevamo delle cartelle non pagate praticamente. Noi non abbiamo ricevuto nessuna comunicazione da parte dell'agenzia di pignoramento, per cui gli chiedo di mandarmi questo foglio. Nel frattempo, il giorno dopo arriviamo praticamente all'Agenzia delle Entrate di La Spezia, la riscossione, chiedendo appunto la visione di queste cartelle, se si potevano rottamare. La direttrice, cioè chi era lì in questo momento, il funzionario, insomma, guarda le nostre cartelle e una parte dice che possono essere rateizzate. Per cui noi a quel punto lì diciamo ok, andiamo alla rateizzazione, e una parte non poteva essere rateizzata perché purtroppo avevamo rateizzato prima, ma mio marito ha avuto un problema di salute dovuto da un problema di mala sanità, e quindi con il Covid e tutto era più importante la salute di mio marito, e quindi non avevamo pagato queste cose. Mentre si danno i fogli per la rateizzazione, a un certo punto però arriva un altro funzionario e dice no, non si può più rateizzare, quindi riprendono i fogli, li strappano, li buttano via. A quel punto lì io mi rivolgo all'avvocato De Filippi, vado dall'avvocato e dico succede questo, l'avvocato cosa fa? Fa l'opposizione al giudice per queste cartelle perché non ci sono delle notifiche, ci sono dei problemi. E nel frattempo tutto questo mi è costato chiaramente la parcella giustamente dell'avvocato. Quindi io prendo il telefono, chiamo l'Agenzia delle Entrate di Roma, mi danno il numero di un funzionario con cui parlare, gli parlo e gli spiego quello che è successo. La persona che mi risponde mi dice sì signore, è successo questo, però sa com'è, gli ho detto io non capisco una cosa, io cittadina sono venuta all'Agenzia delle Entrate e voi mi avete detto che non poteva essere rateizzato, anzi mi avete fatto i conteggi, mi avete dato i fogli, poi me l'avete ripresi e mi avete detto di no. Sono andata dall'avvocato, l'avvocato fa domanda di opposizione, nel frattempo scrive l'Agenzia delle Entrate, dopo 2 giorni arriva l'ok per la rateizzazione. Quindi gli dico scusi, io sono andata da un avvocato, ho speso dei soldi giustamente perché è il suo lavoro, e a lui avete detto ok per la rateizzazione, tant'è che stiamo pagando, mentre a me, noi che siamo dei cittadini, ci avete detto di no. E questo lo ritengo una cosa veramente brutta nei confronti di noi cittadini. E la signora dice che chi mi ha risposto mi ha detto che si sarebbe informata, questo quell'altro, e va bene così. Nel frattempo, dopo poco tempo, ci arriva e mi dice anche che l'Italia va male per colpa degli avvocati perché prendono le parcelle, a che gli faccio notare che l'Italia va male perché chi è preposto a fare i controlli probabilmente non ha la professionalità o le capacità per farlo, perché se mi avessero detto a noi di rateizzare noi non ci saremmo rivolti da un avvocato. Quindi non è che l'Italia va male per gli avvocati, ma l'Italia va male perché chi deve lavorare per i cittadini non sa fare il suo lavoro. Passano 2 giorni, ci arriva una notifica, un'intimazione a pagare. Va bene, la riportiamo all'avvocato e fa un'altra opposizione. Passano 10 giorni, arriva un'altra notifica di intimazione, la portiamo all'avvocato e fa di nuovo un'opposizione. Ci chiama la banca e scopriamo che hanno pignorato il conto corrente per il debito chiaramente che dovevamo pagare, senza per questo aver ricevuto noi nessuna comunicazione, cioè ce l'ha detto solo la banca, per cui la banca ha dovuto mettere da parte questi soldi perché così l'Agenzia delle Entrate ha richiesto. E ci arriva il pignoramento anche negli altri 2 conti, tra cui uno intestato solo a me e mio marito, uno intestato solo a mio marito e uno intestato a mia suocera di un'altra banca, dove però lì arrivano le pensioni, quindi in realtà non sono pignorabili. A quel punto lì il nostro avvocato fa di nuovo la richiesta di opposizione, una viene sospesa da parte del giudice e una viene rimandata da fide. Nel frattempo cosa succede? Io chiamo la banca e gli dico mi raccomando non pagate perché noi abbiamo fatto opposizione e stiamo aspettando la sentenza del giudice. Va bene, passano 2 giorni, mi vengono tolti i soldi dalla banca, al che
Nel frattempo, scusi, io richiamo questi dell'Agenzia delle Entrate, arrabbiata perché dico sembra un accanimento a questi punti, perché ogni 10 giorni pignorate qualcosa, anche il fermo della macchina, cioè state facendo una cosa assurda, perché già il primo pignoramento copriva il debito, quindi perché andate a pignorare 4 conti più la macchina, cioè non si riesce a capire. Al che la signora, cioè chi mi ha risposto, mi dice no, guardi, adesso mi informo, mi dispiace, sì, effettivamente, sa, d'altra parte le comunicazioni sono talmente tante, probabilmente la posta ha confuso. Ho detto, guardi che la posta non è venuta, è venuto una volta il messo comunale, una volta addirittura il funzionario delle entrate, quindi la posta non c'entra nulla. No, perché sa, c'è stato un errore, perché quelle cartelle che lei ha ricevuto in realtà fanno già parte della rateizzazione, quindi non potevano essere mandate queste intimazioni. Comunque facciamo una cosa, ci vediamo via videoconferenza, Sì. io con altre 2 persone, altri responsabili, e ne parliamo. Andiamo a questo, avviso chiaramente l'avvocato e vado nel frattempo come si dice, a questa videoconferenza. Questa videoconferenza, insomma, ci fanno il calcolo di tutto quanto, dopodiché mi dicono, vabbè, possiamo fare una cosa, il fermo amministrativo glielo togliamo e vediamo innanzitutto come fare, vediamo se possiamo togliere il pignoramento ai conti. Dico, va bene, ok, ci rivediamo, vediamo. Dico, ma però dovete pagare in un'unica soluzione, cioè quando ci sarà il reddito della casa. Dico, scusi, ma io la metà del debito l'ho rateizzato, perché non posso continuare a rateizzare? No, perché sa, la procedura ormai è iniziata e quindi lei deve pagare tutto. Ho detto, scusi, come devo pagare tutto? Se una parte è rateizzata, ma avete dato l'ok voi, sto pagando, ho già pagato 4 rate, perché devo pagare tutto insieme? Perché così, dicendomi appunto di non mettere più in mezzo gli avvocati, perché io gli ho detto che avrei chiamato giornali, televisioni e quant'altro, perché questa cosa l'hanno fatta a me, ma non la fanno solo a me, la fanno a tutti in questo momento. Io non ho ceduto, noi non abbiamo ceduto alle loro, tra virgolette, minacce, e quindi ho cominciato a fare i miei passi. E solo per questo avete cominciato allora a cercare di tamponare la situazione. Le dico, arrivo a casa, mi collego sul conto della banca e vedo che è stato fatto un bonifico a favore dell'Agenzia delle Entrate. A quel punto lì, nonostante che bisognava ancora aspettare la sentenza del giudice. A quel punto lì chiamo l'avvocato che alle 11:30 di sera comunque mi ha risposto, l'avvocato De Filippi, mi ha detto di non preoccuparmi, che avremmo visto il giorno dopo. Il giorno dopo io chiamo i funzionari dell'Agenzia delle Entrate dicendo di cosa stavano facendo, che se è questo il modo di comportarsi, cioè lo stesso giorno mi dicono non c'è problemi, togliamo il pignoramento ai conti, togliamo il fermo amministrativo, lasciamo solo il pignoramento a terzi, però nel frattempo avete ritirato i soldi 2 giorni prima, quando mentre eravamo lì hanno detto che la situazione attuale era questa, quindi sono andata per la situazione attuale, cosa che se avessero fatto veramente si sarebbero accorti, perché io poi sono andata sul sito dell'Agenzia delle Entrate, che il mio debito era dimezzato. Allora, prima di tutto la notifica di pignoramenti non ci sono mai arrivati. Del conti erano cointestati, quindi avrebbero dovuto arrivare anche a me, il pignoramento non è arrivato. Insomma, morale della favola, questo funzionario dice non si preoccupi signora, vedo cosa fare. Passa mezz'ora, mi dice non si preoccupi, a breve rifaremo il bonifico intestato di nuovo a voi, vi ridaremo i soldi e nel frattempo togliamo il pignoramento al conto. Adesso la mia domanda è, se tu ti comporti così, vuol dire che qualcosa è andato male nel vostro comportamento, cioè è stato sbagliato qualcosa, se no non mi ridai i soldi e non mi togli i pignoramenti. Oppure avete sbagliato prima, perché le notifiche non ci sono. E allora dove sta la tutela del cittadino? Cioè non esiste, cioè bisogna per forza andare dagli avvocati, perché se tu vai
da sola non ti stanno neanche a sentire. Però nel momento che interviene un avvocato ti vengono a dire no, ma signora non pensa all'avvocato perché le costa dei soldi, ce la vediamo fra di noi. Dico va bene, mi dica quanto devo pagare, chiaramente se pago tutto in un colpo magari mi togliete qualcosa, fate uno stralcio come succede. Certo. Sì signora, le togliamo gli interessi della ratizzazione. Ho detto scusi, quelli non l'ho ancora pagati, cosa mi togliete? Cioè mi conviene ratizzarla. E no, non le conviene, anzi io fossi lei farei il rogito il prima possibile. Ho detto guardi che io il rogito ce l'ho al 31 maggio, per cui io fino al 31 maggio posso decidere io come l'acquirente di non facciamo il rogito. Ma le converrebbe farlo prima, quindi hanno continuato a insistere su non avere l'avvocato, pagare subito, tant'è che a un certo punto gli ho detto sai cosa mi sembrate? Mi sembrate dei cani quando vedono un osso con della polpa intorno. Voi avete visto dei soldi tramite i vostri algoritmi, non so cosa sono, e di lì avete cominciato a massacrarci. Ma non è stata solo una, cioè mi avete pignorato 4 conti, avete pignorato i terzi, avete sequestrato, cioè fermato la macchina, cioè per un debito che sinceramente è di 20.000 euro, quindi non stiamo parlando di chissà cosa. Oltretutto gli ho detto scusate, ma vi ho spiegato che il problema è nato perché mio marito ha avuto questo problema, ha avuto un ictus non riconosciuto, quindi problema di malasanità e tutte le complicanze che ha avuto e che ha ancora, e quindi in quel momento lì per me la priorità era mio marito, non era certo l'agenzia di riscossione. Inoltre abbiamo dovuto vendere la casa per comprarne un'altra che avesse l'ascensore, perché mio marito le scale non le può fare. Cioè quei soldi lì è vero che ci sono, ma ci sono perché noi dobbiamo pagare un'altra casa. Quindi perlomeno continuate a lasciarmi la ratizzazione. Niente da fare, la ratizzazione non si può fare, bisogna pagare tutto in toto. Cioè questa è l'agenzia delle entrate, e gli ho anche detto, ma se non fossi stata io, che sono una persona che non lascia niente, che controlla, che guarda, ma ci fosse stata una persona anziana, una persona come muoversi, voi avreste già o distrutto quella famiglia o comunque messo in condizioni di, come posso dire, non mi viene la parola, in condizioni diciamo di disagio, perché ricevere ogni 10 giorni un'intimazione sinceramente non è che fa molto piacere, soprattutto con mio marito che avendo avuto un'ischemia, un ictus, chiaramente ha una situazione neurologica molto delicata e queste cose non fanno piacere. Signora, intanto detto, ma so dica. La rottamazione. Anche lì mi ha detto no, ma guardi la rottamazione vedrà che non la faranno, ma se la fanno poi vanno a vedere delle cose, non vi conviene aspettare, vi conviene pagare subito. Cioè loro vogliono solo prendere i soldi, punto. Della situazione delle famiglie non gliene frega niente, ma proprio niente. L'unico è stato un funzionario che devo essere sincera, è stato gentile, carino, si è mosso, perché dall'altra parte c'era un muro. Per cui gli ho detto, guardate che veramente, io ho avuto anche il numero del dottor Bove, che è responsabile dell'agenzia di riscossione di Roma, da parte della segreteria della direzione centrale. Io parlo anche con voi, con lui, perché non è possibile che a Spezia non siete in grado di lavorare. Cioè, c'è qualcosa che non torna. Mi viene il funzionario del canale e mi dice c'è un'intimazione a pagare, però potete rateizzare. Ma se mi hai detto di no quando sono venuta. Cioè, non sapete neanche cosa fate. Questa è la situazione che c'è in questo momento. E non è solo con me, è con tanti altri. Certo. Signora, senta, intanto io abbraccio lei e suo marito. Secondo, le confesso che dopo 929 puntate è la prima volta in cui io ascolto qualcuno parlare in questa trasmissione sudo freddo, perché lei mi ha raccontato una vicenda kafkiana che veramente nemmeno uno sceneggiatore avrebbe potuto immaginare. Allora a questo punto, avvocato, ma com'è che qua questi prendono, mandano, fanno, dispongono, ma la legge allora dov'è? Allora, la signora è molto radiofonica e molto efficace perché fa capire semplicemente. Ma ha fatto quello sudare che è il freddo dramma. e voglio dire, io non c'entro niente, che quanto dire. Sì.
Però voglio dire una cosa, in questo caso, anche se tardivamente, però l'Agenzia delle Entrate e Riscossione qualcosa di buono ha fatto, perché ha restituito i soldi, e spero che la signora li abbia riavuti, e quindi tutto è andato a buon fine. Certo che la signora dice la prassi è sbagliata, perché non bisogna arrivare a questo, bisogna che forse tutti i vari uffici della riscossione dialoghino meglio, perché se gli uffici non sono connessi, hai voglia di intelligenza artificiale, qua bisogna che l'ufficio A sappia quello che fa l'ufficio Z, dall'alfa all'omega. Quindi questa è un po' la situazione, un po' di caos. Poi, attenzione, quello che dice la signora purtroppo è vero, non è capitato solo a lei. Io ho un'altra cliente che è nella stessa identica situazione. Però che cosa vuol dire? Vuol dire che i soldi non gliel'hanno ridati. Allora, volevo capire una roba. Per far capire, no? Allora, se il pignoramento viene fatto, e di solito i pignoramenti sono articolo 72 bis, l'articolo 72 bis prevede che non ci sia l'intervento del giudice. Quindi il pignoramento viene fatto automaticamente. Se dopo X giorni, che mi sembrano 60 vado a memoria, il cittadino non si oppone, i soldi vengono dati automaticamente all'Equitalia, ex Equitalia, senza controllo del giudice. Ecco, questo già da un punto di vista costituzionale, secondo me, ma bisogna che intervenga qualcuno, l'articolo 72 è incostituzionale, perché non prevede l'intervento del giudice. Ma nel momento in cui il cittadino fa intervenire il giudice con l'opposizione, la banca non dovrebbe pagare. E invece in quest'altro caso, che adesso io non posso dire, poi magari inviterò la signora se vorrà eventualmente venire anche lei, è successo come la signora, solo che nessuno gli ha ridato i soldi. Andiamo bene, andiamo. Quindi questo che dice la signora non è un caso isolato, ecco, è successo, no. È successo in passato e succede ancora. Allora la questione è questa qua. Nel momento in cui abbiamo un articolo 72 bis che non prevede l'intervento del giudice, forse sarebbe meglio una riforma del pignoramento e ci fosse sempre comunque l'intervento del giudice, automatico, perché così allora a quel punto si va a verificare, perché potrebbe essere che il pignoramento è illegittimo, come nel caso della signora, perché gliel'hanno tolto, se no non gliel'avrebbero tolto, e allora a quel punto si evitano anche errori, perché se tu mi fai un pignoramento senza il giudice e poi è sbagliato, ma i soldi li hai presi e poi trovare indietro i soldi è molto difficile, non so se mi sono spiegato. Quindi quello che dice la signora è importante per due argomenti. Il primo è che l'articolo 72 bis dovrebbe cambiare, dovrebbe esserci sempre l'intervento del giudice in automatico a prescindere dall'opposizione. E la seconda cosa è che bisognerebbe avere maggiore sensibilità verso coloro che hanno dei problemi fisici, che siano abili o disabili, ma che comunque hanno delle patologie. Il legislatore dovrebbe, secondo me, e quindi è un argomento che tira fuori la signora, io ovviamente conosco anche il signor Marco, che stasera forse non c'è, ma che comunque ci ascolta, e quindi praticamente bisognerebbe che ci fosse una disposizione per coloro che hanno problemi di salute, dandogli maggiore tempo, dandogli maggiori garanzie. Ecco, questo secondo me il legislatore, visto che la radio è la radio della Lega e quindi una radio politica, noi lanciamo sempre messaggi anche alla politica, cioè fare qualcosa per chi ha malattie e disabilità, quant'altro, per venire incontro anche nel pagamento delle tasse. Siamo in chiusura, quali sono le vostre prossime mosse? Allora, la signora adesso c'è ancora un contenzioso solo dei 4 che aveva all'inizio, ne ha persi 3, quindi va bene, insomma, è una buona situazione. Noi ovviamente ci batteremo perché non abbia nessun pignoramento, neanche uno, quindi andremo avanti con i giudici. Volevo fare, a prescindere dalla signora, che è comunque un caso che poi eventualmente vi informeremo come sono gli sviluppi, volevo fare un ultimo riferimento alla rottamazione. Rottamazione che tu sai, caro Antonino, che è nelle nostre corde come trasmissione e anche come interesse del popolo. Quindi fondamentalmente, se sembrerebbe che la quinquies non è stata approvata nella riforma del milleproroghe, perché questa è i cosiddetti emendamenti al milleproroghe, non è detto che non venga approvata dopo. Quindi questo è il punto. Poi volevo dire un'ultima cosa, che sembrerebbe che ci sono altre proposte di legge, tipo sempre della Lega, quella del nostro Gusmeroli che è venuto in trasmissione,
che ha fatto la proposta, se non la approvano nel milleproroghe potrebbero approvarla dopo. Se invece ci sono altre due proposte, una di noi moderati, che prevedono la riapertura della rottamazione quater. Quindi questo cosa significa? Che già una riapertura della rottamazione quater è una cosa buonina, diciamo, rispetto a una quinquies per tutti che era l'optimum, ma comunque una cosa buonina. Ricordiamo che la rottamazione quater arriva fino al 30 giugno 2022. Quindi se si fa il pezzo che manca si potrebbe fare con la quinquies, e questo è il risultatino, diciamo, che è deludente, sicuramente deludente rispetto alle aspettative, però questo potrebbe essere, cioè che si riapra la quater fino al 30 giugno 2022 per tutte le cartelle di coloro che sono decaduti e si apra la quinquies dal 1 luglio 2022 lo chiede l'emendamento di noi moderati, al 31 dicembre 2024. Ah, molto bene. Queste potrebbero essere delle soluzioni che ovviamente non danno una soluzione né per lo Stato né per i cittadini, perché abbiamo detto che le rate della quater sono molto pesanti e quindi c'è sempre il rischio di decadenza. Non lo so, fare un intervento perché le decadenze della quater non siano così draconiane di una rata solo trimestrale decadi. Allora lì si potrebbe lavorare su quello, riaprire la quater e fare la differenza per la quinquies. Questa potrebbe essere l'altra soluzione. Certo, fare una quinquies, una riapertura per tutti era l'ideale, è indubbio, certo. E forse anche per lo Stato. Allora, signora, grazie del suo tempo, noi seguiremo il suo caso qui in trasmissione. Una cosa, che purtroppo non sempre si possono pagare i debiti, specialmente venendo da una situazione come quella del Covid, soprattutto come una persona, mio marito, che chiaramente non è potuto più andare a lavorare, quindi la paga si è quasi dimezzata, perché ha una invalidità del 90%. Io avevo perso il lavoro periodo del Covid, quindi non è che non pagavamo perché in quel momento non si poteva. Certo. E io capisco che uno può dire, ma io pago tutte le tasse, poi alla fine io pago intero e tu paghi la metà. È vero, però se non riesco a pagare, io non ti pago neanche la metà. Ancora lo Stato dovrebbe capire anche quello. Visto che parliamo di uno Stato vicino ai cittadini, questo e quell'altro, sinceramente la proposta della Lega mi sembrava quella più corretta e non capisco perché non venga avallata. Si parla di il PD non vuole fare la quinquies perché dice ormai basta. Peccato che le rottamazioni le ha iniziate lui e quindi deve spiegarci allora perché prima sì, adesso no. E poi non è che si mette a posto il bilancio dello Stato andando ad attaccare i cittadini, perché poi sono quelli che ti pagano le tasse. Allora poi mi devi dare gli servizi corretti, servizi della sanità, il servizio delle strade, cioè se tu mi dai tutti i servizi corretti, ok, ma siccome sei il primo che sei in debito verso i cittadini, perché purtroppo sappiamo tutti anche il problema della sanità, non solo a Spezia, ma da tutte le parti, capisce bene che così non si va avanti. Non si va avanti perché si rischia sempre di andare ad affossare il ceto medio, perché ormai i poveri ci sono. Il ceto medio sta diventando povero, infatti non esiste quasi più, quindi il disavanzo fra chi ha i soldi e chi non ce n'ha è diventato netto. Non c'è più una mezza misura. E non è così che si fa per risanare il bilancio. Non è sulla pelle dei cittadini comunque. Questo il governo dovrebbe capire. Pienamente d'accordo. Allora, grazie a entrambi e ci risentiremo presto. Grazie ancora. Va bene, grazie di nuovo. Salve. Arrivederci. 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 Adesso un breve stacco e torniamo. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. C'è stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità.
Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. E allora, le 19:36 minuti e 47 secondi. Adesso noi andiamo a Tortona, dove ci aspetta il sindaco Federico Chiodi. Dovete sapere che la settimana scorsa un ragazzo camerunense è stato accoltellato a morte. È una vicenda intricata, ma i cittadini chiedono sicurezza, i cittadini chiedono altro e naturalmente Tortona non è certo il Bronx, anzi, il sindaco ci racconterà come la città di Don Norione ha reagito a questa vicenda. Andiamo in onda l'intervista. Ringrazio ancora il sindaco Federico Chiodi, primo cittadino di Tortona. Saluto tutta la popolazione di Tortona e noi ci ritroviamo domani alle 18:05 trattabili sulle magiche onde di Radio Libertà. Grazie per essere stati con noi, buon ascolto e ricordate che the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna. Buonasera, Sveva, vai pure. E allora, questa sera io ho il piacere di avere come ospite il primo cittadino di Tortona, il sindaco Federico Chiodi, e lo ringrazio molto per il suo tempo e per la sua disponibilità. Signor sindaco, senta, Buonasera. Buonasera a lei e grazie ancora. E un saluto a tutti gli ascoltatori di Radio Libertà. Grazie. Senta, anche Jordan Ciombia, 19 anni, arrivato dal Camerun in Italia lo scorso aprile. I film sono sogni che non dimenticherai mai. Che genere di film faremo? Movie Time, la magia del cinema. Ogni sabato dalle ore 16. Qual è stata la tua parte preferita? Radio Libertà, la tua radio. È impossibile. Solo se pensi che lo sia. Non è meraviglioso? Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. È stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. E allora, questa sera io ho il piacere di avere come ospite il primo cittadino di Tortona, il sindaco Federico Chiodi, e lo ringrazio molto per il suo tempo e per la sua disponibilità. Signor sindaco, senta, Buonasera. Buonasera a lei e grazie ancora. E un saluto a tutti gli ascoltatori di Radio Libertà. Grazie. Senta, anche Jordan Ciombia, 19 anni, arrivato dal Camerun in Italia lo scorso aprile, viveva in un centro di accoglienza a Isola Sant'Antonio, in Piemonte, però qualche giorno fa alla stazione di Tortona, per difendere la sua proprietà, per difendere il fatto che 3 tizi stavano rubandogli un monopattino, ha trovato la morte. Un ragazzo che aveva imparato l'italiano, voleva combattere come pugile perché aveva cominciato anche la carriera agonistica nel nostro paese, all'improvviso muore. E la domanda che uno si pone è che città è Tortona? Cioè, come mai una cosa così è successa in una cittadina che peraltro io
conosco, pratico e che è tutto fuorché, insomma, non è certo il Bronx, anzi. Assolutamente no. Prima di tutto devo fare una precisazione. Prego. Ecco, la versione degli inquirenti e delle forze dell'ordine attualmente non conferma la tesi del tentato furto del monopattino. È stata una versione che ha dato immediatamente il gestore del centro di accoglienza presso cui Ange risiedeva, e quindi al momento non abbiamo una versione ufficiale sul movente. È chiaro che però è successa questa tragedia, questo episodio gravissimo, un omicidio in pieno giorno, a luna, e devo dire non è una questione in cui si identifica l'identità di Tortona, come giustamente diceva lei. Purtroppo Tortona è una città di 27.000 abitanti, una città tranquilla, che vive di prodotti enogastronomici, un po' di turismo, di logistica. Non è una città pericolosa in base a nessuno standard e a nessuna rilevazione recente. Purtroppo però è successo questo drammatico episodio nella nostra stazione in pieno giorno, che ha scosso tutta la popolazione. Infatti, voglio dire, Tortona è più nota per essere la città di Don Orione col santuario della Certo. Madonna della Guardia, quindi parliamo di tutt'altro, non certo di questo. Però, ecco, uno dice, ma la tranquilla provincia italiana, e però succedono fatti di questo genere. Come siete? Purtroppo sì. C'è un'emergenza legata comunque all'immigrazione, c'è l'emergenza legata alla sicurezza, perché uno di questi tre è un ragazzo marocchino di 24 anni, scrive il Corriere della Sera. Effettivamente tutte le persone coinvolte sono straniere, sia la vittima purtroppo, che era appunto un ragazzo richiedente asilo del Camerun, sia i principali sospettati di omicidio, l'assassino e gli altri che erano con lui, sono tutti stranieri, l'assassino senza fissa dimora, e oggettivamente sono quel genere di persone che non sono assolutamente integrate all'interno del tessuto sociale di una città, della nostra città in particolare, e che spesso bazzicano in luoghi come le stazioni ferroviarie, che normalmente sono luoghi che attirano questo genere di frequentazioni. Quella di Tortona purtroppo è ulteriormente più svantaggiata perché nel 2017 è stato tolto sotto il governo Gentiloni il presidio della Polfer che noi avevamo, pur essendo Tortona una stazione logisticamente importante, perché è il punto di connessione tra la Lombardia, il Piemonte e in parte anche la Liguria. Purtroppo si è Siete ritenuto anche, se non necessario sbaglio, tagliare. verso la fine del Terzo Valico. Siamo alla fine del Terzo Valico infatti. e la partenza del quadruplicamento della linea ferroviaria Tortona-Milano. Quindi un crocevia importantissimo. Siamo, come dicevo, una città di logistica, sia su gomma che su rotaia. Eppure si è ritenuto necessario andare a chiudere questo importantissimo presidio. Abbiamo degli interventi periodici della Polizia Ferroviaria di Alessandria, però non c'è un presidio fisso. E questo è un ulteriore peso su quello che è la gestione della sicurezza della nostra città, sia da parte della nostra Polizia Municipale, che dei Carabinieri, che della Polizia Stradale, che della Guardia di Finanza, che sono le forze presenti sul territorio. È ovvio che non possiamo piazzare una pattuglia fissa in stazione a tutte le ore del giorno, men che meno si poteva immaginare una cosa proprio all'una durante il giorno un episodio di questo genere, e allo stesso modo abbiamo delle risorse piuttosto limitate. Noi stiamo già lavorando in collaborazione con la questura e con la prefettura di Alessandria per ripristinare questo presidio, già prima che succedesse questa tragedia, però ci avevano dato dei tempi piuttosto lunghi. Mi auguro che un'emergenza di questo genere ci faccia capire la necessità di tempi più rapidi. Questo mi sembra evidente, anche perché questo lo chiedono soprattutto i cittadini che si servono di una infrastruttura importante come è la stazione ferroviaria di Tortona per andare a lavorare, per studiare, per andare fino a Milano o muoversi verso Torino, Genova e così via. Siamo appunto, come lei diceva, in uno dei punti nodali del triangolo, del cosiddetto triangolo industriale. Vero. Signor Sindaco, una tranquilla città di provincia che viene squassata in questo modo. E ora che cosa le dicono i suoi concittadini?
Beh, chiaramente c'è molta rabbia, c'è molta frustrazione. Lei prima citava il problema immigrazione. Oggettivamente dobbiamo analizzare la questione nel dettaglio. Le posso dire che dal recente censimento del 2024 Tortona ha una popolazione straniera regolare del 18% rispetto al totale della popolazione. Come stava dicendo lei giustamente, prima c'è effettivamente tanto shock, tanta frustrazione, tanta rabbia da parte dei cittadini e effettivamente, lo menzionava, bisogna analizzare anche il fenomeno dell'immigrazione sul nostro territorio, perché da ultimo censimento del 2024 il 18% della popolazione di Tortona è composta da immigrati regolari. E poi ci sono tutti i richiedenti asilo e gli irregolari presenti sul territorio da noi come in tante altre aree del nostro paese. E oggi abbiamo assistito al reato più odioso, più terribile, quello dell'omicidio, però quotidianamente noi ci interfacciamo con queste persone che commettono una quantità di reati assolutamente rilevante, soprattutto in base alla loro incidenza sul totale della popolazione. Ancora recentemente abbiamo avuto dei cittadini tunisini che hanno fatto irruzione all'interno di un edificio comunale, spaccando le porte, bivaccando all'interno. Io personalmente li ho denunciati e la procura ha chiesto l'archiviazione per la particolare tenuità del fatto. Purtroppo le forze dell'ordine agiscono tempestivamente, arrestiamo sempre chi perpetra questo genere di reati, eppure poi non c'è un seguito, non c'è una certezza della pena. E questo fa arrabbiare tantissimo i cittadini, perché si convincano che non viene fatto nulla. In realtà io devo solo ringraziare le forze dell'ordine per quello che fanno, ma non siamo lontani da una soluzione a questo tipo di problema. Ecco, appunto, anche perché stiamo parlando di una città dove c'è lavoro, dove si lavora, non è, ribadisco, non è una città che vive ai margini, non è una città abbandonata a se stessa. Com'è la vita a Tortona, signor Sindaco? È strano dire una circostanza del genere, ma Tortona è una città tranquilla. È una città che ha le sue manifestazioni, i suoi eventi, attira per le sue attrazioni culturali, paesaggistiche, per quello che è la produzione enogastronomica del nostro territorio, che è molto importante. Dal punto di vista industriale siamo un centro importantissimo di logistica, ma abbiamo anche luoghi di produzione importanti per quanto riguarda le materie plastiche, per quanto riguarda anche il packaging alimentare, tante altre aziende storiche che operano sul nostro territorio e altre che si sono insediate recentemente. Nel recente passato abbiamo avuto 7 nuovi insediamenti di logistica, 3 commerciali, 1 di produzione industriale. Insomma, si è lavorato tanto per promuovere l'economia del nostro territorio, che comunque resta un territorio vivibile, a misura d'uomo. Eppure fenomeni di questo genere spaventano tantissimo. Certo, senta, assodato che dove c'è lavoro e dove le persone lavorano e producono benessere, generalmente il crimine se ne tiene lontano. Ma dopo questo fatto, non crede sia il caso di avere un giro di vite per quanto riguarda la sicurezza in città? Più carabinieri, più polizia? Cosa le ha detto, per esempio, il prefetto? Noi stiamo aspettando da tempo, il comando locale della compagnia dei carabinieri stava aspettando un potenziamento di personale che era stato promesso, ma purtroppo non è ancora arrivato. Non abbiamo una presenza della polizia al di là della polizia stradale che agisce sulle nostre principali arterie di traffico, ma non all'interno del concentro cittadino, e abbiamo una presenza importante di guardia di finanza, però evidentemente le forze non sono sufficienti e soprattutto ci vuole qualcosa che sia atto a contrastare quel tipo di criminalità che purtroppo è quella che ci impiega più costantemente. Certo, ci sono una gamma di reati differenti che vengono commessi sul nostro territorio come in qualsiasi altra città, però una maggiore attenzione a questo tipo di delinquenza proveniente specialmente da queste persone che sono arrivate nel nostro paese probabilmente in cerca di opportunità migliori, ma non avendole trovate poi si sono volte alla criminalità e purtroppo le abbiamo sul nostro territorio.
Ecco, e quindi sarebbe il caso di tenerci un occhio molto più attento. Signor Sindaco, un'ultima domanda. È capitato in passato che alcuni sindaci nell'Italia del Nord abbiano negato, visto che lei parla appunto di gente che viene da fuori, non si integra, abbia negato per esempio la cittadinanza italiana a donne che non riuscivano nemmeno a parlare l'italiano, a presentarsi in lingua italiana o a capire le domande che venivano loro rivolte. A lei è mai successo un caso del genere? Diciamo che io mensilmente ricevo i giuramenti di persone a cui il presidente. Chiaro che non ho partorito anche quegli episodi che lei citava, purtroppo poi non sono andati a buon fine, nel senso che comunque non è prerogativa del sindaco andare a vietare il riconoscimento di una cittadinanza che è stata firmata dal Presidente della Repubblica, però tuttavia diciamo che qualche caso imbarazzante in cui persone che dovevano prestare il giuramento non riuscivano a pronunciare le semplici parole giuro di essere fedele alla Repubblica e di rispettare la Costituzione e le leggi dello Stato ci sono state, e devo dire che sono profondamente disarmanti. Sono limitate, la maggioranza delle persone sono in grado comunque di comunicare in maniera intellegibile, però forse più attenzione nel rilascio delle cittadinanze sarebbe opportuno. La ringrazio, signor Sindaco, e buon lavoro allora. Grazie mille anche a voi. Avete ascoltato Zoom, il drive time in